Oggi, lunedì 20 ottobre, parte il bonus patenti 2025 e già vedo titoli ovunque. Stato regala 2500 euro per farsi le patenti. Gran bella stronzata. E lo sapete perché? Perché non ti danno un cazzo. Io nel 2022 ho iniziato a farmi le patenti CQC. Ovviamente, come sapete voi tutti quanti, questo lavoro l'ho voluto fare principalmente perché mi piace, per passione. Non sono stato incentivato dal bonus. Però, se hai la possibilità di avere 2500 euro dallo Stato, perché no? Morale della favola: moduli su moduli, richieste online che non funzionano e autoscuole che non riescono neanche loro a capire come fare. Sembrava che facessi io il loro segretario. Mi ricordi i ragazzi che venivano da me per chiedermi: Patrick, ma com'è che si fa il bonus? Com'è? Vabbè, insomma, alla fine nessuno ha ottenuto niente. E quindi da quando ho iniziato fino ad oggi, che siamo nel 2025, siamo sempre nella solita strada. Promesse e poi non mantengono un cazzo. Lo Stato illude i ragazzi per farsi le patenti e poi quando arriviamo alla fine del percorso e trovarsi di spendere 4.000 euro quando eri convinto che lo Stato ti dava 2.500 euro. Ma io mi domando una cosa, no? Perché al posto di illudere o regalare i soldi comunque ai ragazzi per farsi le patenti non ci sia più un interesse soprattutto per chi fa questo lavoro? Che così magari se lo miglioriamo incentiviamo i ragazzi senza dover pagargli la patente o comunque illuderli? Naturalmente parlo di stipendi, situazioni che trovi sulle strade, tipo autogrill, buche, parcheggi che non si trovano, polizia stradale che ti fa le multe a go-go. Quindi sì, oggi parte questo bonus patenti 2025, ma prima di chiudere il video vorrei dire una cosa allo Stato. Volete nuovi autisti? Non regalate soldi, ridate valore a chi guida davvero e vedrete che i giovani arriveranno da soli. Ci vediamo al prossimo video, ciao!